Adesso farò un bel giro con la mia moto. Caio finita di sera. Adesso leggermi il libro qua. Maria! Stii che ti studia? Come vuol dire? Che spezzato di colpo l'omero. Omero sdisasa, ne lascia le chi le parleva, perché ti fa venire la pelle d'oca. Guarda, era bene perché non mi porta via la lite adesso mo. Nes l'aveva al matur, al piacere sa essere Mangiamo prisoni. no. Tutte le queste che eri dal fumò, Mangiamo prisoni. E che l'ha detto di soldo, dal de me che era dentro. Guarda, che tuo bello. Secondo me era un po' malato. Perché l'ultima volta che si mangia il cino, devo fare. Cosa? E si è scordata la mia mancia. A piacere sa essere e ti dare fra me quando sarà bucato. Intanto di che stufle. Maria, dammi una, metti sulla tovaia che a momenti sarà tutto freddo. Là, e anche stasera siamo da mangiare i soliti coni. No, anche col becca, bocca te botte catti. Sentati con ragazzi, se dall'aria come se fosse un ministro. Hai mette? E te, essere un coglio. Ma senta che ragionamento, che spero che lavorare. Perché? Tanto mo! Codiso? Molto spiritus, mensoli. Povera Milesa, sesore e gnocchetti ancora a metà cottura, adesso la gavano. Maria! Senti che mi ha fatto la rabbia? Anche a te è bello, però me a differenza tua, fa via la spia al papà, che te di sabato invece di andare a lavorare per andare, bello. Chi dica che? Chi è che tira via col campanello? E secondo te, un filo già? Momenti d'annappiata che va spinto. Bravo. Papà! Qual porta qua? La radio, se chiesi fighe lui passa. Bravo mio papà! Meno male che me la radio che non è! Bravo papà! Bravo! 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 Ma costecchi e sentato, come te la piazzotta? E dove le to metto? Celeste! Signora Celestina! È la pronta la senna! 8 minuti e poi a tir su. Come un pranzo da farò? Ma insomma, chi gnocchetti non mica cosa. Poi ci mette a me? No. Come porta cane? Com'è quella roba lì? La radio. Ma guarda chi sa dare la connessione. Amico è la macchina da cucire e lui va a buttare via i soldi per bebbia del genere. Ma perché ne to? Conosco, giovesi, qualche cosa, le fiole di Benelorito. Sì. Vedi, da lui le due anni che viene da sempre e tutti i volti che le incontrava, le era la solita litania. Ma che mi scusa, veramente, mi morirò la mandina avena, voi colpa mia, però intanto gli scherzi e gli ho fatti, era lui che era mia da sposare. Beh, insomma, in co lo incontro per strada e mi dice, veramente, che siete? Mi date in garanzia la radio, ma che la rende mica, perché quando ho i soldi, avete vinto. Canelli, azzi sempre stembagolo. Anche quando tu spose e sogni stembagolo. Quasi. Mettiamo a terra, va bene. Chissà, posso andare Cosa lì? Oh, là, Michele. ma che sorpresa! Ma che mio che?
non si può di gnocchetti. Appunto, di gnocchetti e quindi la macchina da fare gli gnocchetti anche lì. L'unica basta che te la cottura. Oh. La cottura, può buttare soldi solo a te invece. Dice no. E poi aumenti in carta bolete per fare un piano a te e dire. Così te la fermo, cosa vedi in aviazione? La camaniamo quella. Beh, ma guarda che pelletina il cucciara. Ma come ti pugnalare voi? Ma guarda che pelletina tua sorella, no? In terra. A me è un po' zetta. Ti metti zevon. Ma guarda piccolo ragazzi, ma è per un po' la tua sorella che la scamenta a me. Credo, se porto della tua cocaine. Sì, Poi scrivi tu, sempre i miei soliti. Di, Fiorina, Dica. quante ti? Adesso aspettiamo d'accordo, Di, la conosco la lettera che? Senta poco che scrive. O sogno mio d'amore, sentì Maria, non vedi che t'attendo, vieni. Chi si risolve col bel Cincinelli che scrive vieni. Papà, veniamo tante. anche morosa. Cara la pensare, ma tutti dentro. Ma guardati, mi prendi e tutta contenta. Lì, e che mi sta a fare? Sì, un commesso o un padron bottega? Gli studenti, papà. Un studente? Mi vuoi mica luschi spumarellia? E capisci, i fai fior e gli impiedevi e va a torigire il ragazzo non vedi del popolo e ti tanta cogliona che te creda anche. Ma capisci, va in giro col golet duro e il giacchetto bianco e gelatera e poi scrive vieni, scrivi poesia anche. Papà, però non beve. Senta mo, quanta di gara? 24. E dove va a fare l'amore? Magari, non sono partando. L'allenatore da 3 alla bottega, una qualche volta quando le grasse sono domaggine. E ti cazzi sempre su esatto da ti cinematografo. E ne vedi niente. Me? No. Ogni tanto mi dava la mancia. Proprio me coglionato, a momenti di una plata che fa quella, la break da tondena. Però, tanto sapete che siete sempre di studiare al dottor Mogliero, Oh, che mica gridare, Dai, grida anche a te, su, oh, guardati, ti grido un petrieso. Oh, signor Vendetta. Senta, papà, cosa sta scrivendo anche a me? Guarda, Un sogno mio d'amore. aspetta. Mia adorata, oggi ho preso una grande decisione. Questa sera verrò da tuo padre, che è un galantuomo, Ah, beh, così sia, è tempo di occhiare forte. e gli chiederò la tua mano. Sono certo che ci intenderemo. E dopodiché ci sposeremo e saremo felici. Vai. Ne scrivermi a me con la ragazzina, però, e se metto in parole in una maniera che fa io un brancogliamenti, che poi si mette a criticare. E sentite l'altro che dice mi ha odorata. Ma Celesta, mica adorata, ma perché ti schiasnelli lì? E ti dico, faccio in visione ieri sera, dai, a farti tra me sotto le scale, Ma no, te sembra, mi fa passare sé, e poi cosa vuoi, se stiamo? Piuttosto, un avvocato, ogni rincadano da lieto, ci ha parlato paura, e poi veniamo una bottiglia da esibire. Papà, avevamo già detto che torna belle bottiglie e la musica. No, Giacomo,
ma che l'ambroso. Per una bocchetta un bel speciale, un bel fen che spuma e bisogna fare attorno una bottiglia di malvasia. Senta, da sentire, chi ti fa da ecco? Guarda, le scud che l'antenna dentro perché gli ho messo a posto di soli schermi. E te dentro le tempis e dentro una bottiglia di malvasia. E poi te dice spurarla perché anche neanche ti la busoi. E poi a te dice e mia amica al deposito del vetro perché ne vuoi dire capire. Va pure, va. Assolutamente no. Sì. La bottiglia del malvasia, la bottiglia del malvasia, la bottiglia del lambrusca. Papà, mi ha detto la bottiglia del lambrusca? Ma t'ho detto malvasia, t'ho detto tele. Ma come l'intelligenza con ragazzi tutto meglio. Povera mia, amore, allora arriva, che non la fai una cosa, sa, sparciamo, e ti fai una cosa, devi passare da terra, e poi si deve spolverare un po' e soprattutto insieme con i corni, con il caffè lì, secondo me il lavoro da sempre. Guarda tutti scarmigliati che fanno penna. Non sei celeste che ti ha laggiù? Sai qualcosa da fare? Passa. Anche da andare a picchiare la porta da Maioli. E la carita verde, che poltrone, e che la garagole sosio, col che te va l'uscire. Prova a dare a andare. Prova. Oh papà, però te mandato dal vestito alla festa? Buon vecchita, la ragazza, si prende, si tutto bello. Ma cosa ho sentito te da fare? Vado là in tal caso e te tirare fuori la bella giga da cos'era, la trovava quando sera, ai servizi di signore Tomasi, poi lì si chiama bel tempo, a gara du bel calbise e tutti di via in carrozza. E quando passava da Santa Croce a Garaldoni chi saremmo su in capo al cascaro mica di rossi. Dai, ma tu dagli scrivo. Insomma, con volta sapere che pensate a vestire, buon parlicciare un avvocato. Fammi entrare, vammi a tornare alla Megina, va. Arriverà la celeste. Chissà che tribulete con Cascana. Sì, subito, celeste. Sa per dare la mano. Oh, lei, costa qui. Ma guarda quella della Monsegna, la risparmoietto, la perbuterna per. Papà, dai la giacca, me l'è tutta piena di padelia. Ma che chi, vedi, sotto il ster, dai. Oh là. Non strega? Soldi e per forza. Sì. Adesso ragazzi, quando arriva l'avvocato Marfanda, sperla tutti in italiano. Devi dire se fare a cicciarare a macchina. No, lui. No, ma non sa, ma neanche i soldi. Lui farà il suo discorso, ma mi vuoi fare a me? E quando è dentro, apriremo la radio. E mo se dà l'importanza, messa qui sono da 7 anni. Ciao, dove mi va? Allora viene sempre tutta in gingine. Ma guarda che l'avvocato te ne mica sposerativa, Perché sa riso geloso. Poco vuol che sia gelosa. Papà, dove metti le bottiglie? Mettile a me. Sai che no, che problema? Che tu è? A me mi dà il resto, perché mi ha detto che ancora pagato 3 mesi e le fogliette dalle 3. Che memoria quel bottigliato. Senti, Giacomo, di che ti fate il meccanico? Proviamo a montare la radio, là, va?
apéritif. Das? Ma l'autoparlante, papa! L'altoparlante. Eh. Adesso di nom no, tu di nom no. E questo qui, a guardarlo bene, è una radio di Puboni, delle marche Fender, marca Brill. Ma giusto da scherzi. Chi che il figlio, Hai visto? va inserito. Ecco, adesso pronta da Piero. Ma non ne sente niente. Adesso la vuol programmare, no? Anche da Bisogna girare. girare le manovelle, Beh, bisogna cattare gli orari. senta, ma era una radio muta. Ma no, guarda attento, penso che cattare gli orari e installazione per il programma. Beh, ma quando partì il treno, gli orari, il programma. Sì, uguale. Beh, aveva un bagaglio qui dentro, guarda qui. E forse costa. Sì, sorriso e canzoni, programmi radiofonici. Oh, adesso sediamo. Sì, Oh, stiamo anche in pezzo, dai. gli stessi. Sommario, pagina 22. A Tolkien. Parigi. Bordeaux. London. Non da grossa. Sì, ma grossa, Perché Roma. Ore 20, concerto con banda militare. Benone, e ci riceveva con la marcia trionfale. Se cofaga dice c'è Tomendo e tua sorella. E Celesta, Maria, vieni a sentire la radio. Movana! La lingua sopra, ascoltava, no? Ma non ne sente niente, insomma, vi domandai a fare il commesso da qualche giusto la radio, pensiamo, da radiolo. Lei che? Oh. Cara, sì, lei che? Te macchero, sposta il calzare qui, sposta le là. Chiama che il bisogna stare allora stai sentendo Giacomo ti mettete a fare la radio e a te Maria bisogna che te ricorda Giusto, io ti metto sui capi, sa? vuole essere sterica vicelesta piuttosto impara a fare una bella riverenza ma cosa con le cavalleine ma fa con grazia e fa la signora sì, oh, Yankee. Buonasera. Stia bene. Allora, questa è la mia metà, la resdora celeste. Fortunatissimo. Stia bene. Stia bene anche lui. E quello è il mio putello Giacomino. Che dica, noi avressimo saputo le sue intenzioni. Cosa vuole? Noi vede che siamo un po' triclassi, ma nonostante non ci abbiamo nessun pericolo a confidarci nostra figlia. Cosa vuole? In questi tempi c'è da fare su 60 e 60. Ha visto che ci abbiamo anche la radio. E fa un po' tendere Giacomo che vede la radio il signore. So bene che Maria viene da un'umile famiglia d'operaio, ma questo non ostacola i miei progetti e sono onorato di chiedere la sua mano. Ma sente per e cosa vuole? Noi siamo un po' impagonati dal dolore di vederci togliere le nostre figliuola, ma se lui la vuole noi ce l'abbiamo lo stesso. Che quanto io! Sì! Ma perché stiamo in piedi? Lei è lì in piedi che mi fa quasi sudizione. Ci possiamo sedere, no? Celeste? Allora, prego.
Seduti. Oh, guarda là che sciocca che da sedo. Ma attacca il tuo radio, da lì, va. Che si accomodi. Che bella serenata, che bella serata. Dica, sturiamo una bottiglia? Grazie, non bevo. Dai, metto un pochetto di malvasia. Sicuro, un pochino di malvasia. Celesta, dopo so quanti c'era che la Vuoi visto che bel giorno? Simo, hai visto che bel giorno? E così te ne esorti, così te ne guardati, ricordo sletti, Papà, come è un avvoltoio? Ma signor Bende, mo la sentite che parole mie, domandai a scuola 4 anni per gli elementari e finché ignorante, un avvoltoio. E quando come in un negozio di musica, e quando andiamo a Fiorentina, dalle meldì, mi faccia un piccolo avvoltoio e me lo leghi con la corda. Bello come sarà ogni volta. Papà, è un bel libro che scritto che vuole. In effetti l'avvoltoio non c'è. No, ma adesso in italiano ci danno un altro nome. Adesso mettete tu. Metti Giacomo un momento, metti qua. Aveva detto malvasia, mamalù. E che vede, avvocato? Questa è una malvasia pregiata, una malvasia rossa. Ci ne diamo volentieri perché l'altro l'abbiamo finita. Che beva? Che beva? Alla sua salute. Alla mia salute. Ciao Tesla. Ma Celeste, ma lei sa dare un dal che guarda la poca intelligenza che ha me, sta per piacere. Grazie. Le chiedevo, che dica, lui è Pronzano? Ho sempre studiato a Parma, al collegio Masolino. Ah, anche mio cugino studiava a Parma in collegio. Sì. No, ma lui è in San Francisco. E gli ha detto Valera, io sono pratico, sa di quei posti lì, praticissimo. Si figuri che ci ho passato gli anni più belli della mia giovinezza. Sì, ero al servizio di una famiglia che si chiamava Tomasi, però adesso sono andati un po' in ardina. Si tratta sicuramente della sua famiglia. A Valera di Tomasi ci siamo noi altri e basta. No! Ma allora la signora Rita e la sua mamma? Certamente. Ma allora lui è Carletto? Certo, cosa c'è di strano? Povera mia, che mi scusi, sa se l'ho chiamata così che io l'ho visto che era un putinecco alto così, un calzoncino così, e che lo sa che il suo papà era mezzo impotente, e allora io lo portavo ogni tanto a fare dei bei giri in carrozza fino a quando gli passava la matana. Papà, non si sentono mica gli inni nazionali. O lascia stare gli inni nazionali e godletto a fare la testa. E fai una cosa, lascia di pasticciare attacca la radio che te mica buon parlare e valette le mettene e te mei in orario. Va. Lui è chi in baracca, qual è? Va.
Ma Brangogno. Mi scusi, avvocato, ma cosa vuole? I ragazzi sono tutti dei gran sporca per casa. E come ci dicevo, la signora Rita non ne vorrà sapere di questo matrimonio e la avrà perfettamente ragione. Mamma, la donna molto remissiva, non fa nessuna difficoltà. No, le difficoltà, ce le ho io le difficoltà. Quei ragazzi mi serve prendere a spiegarsi la storia. Io sono nato disgraziato. Non capisco cosa vai a tirare a mano, papà. Carletto mi vuole bene, io e lui. Dunque, Insomma, la sua mamma abbraverà un pochino, ma poi quando ci sarà il netto di liquidez, le cose cambiano. No. Hai che troppa differenza, Quando due si vogliono bene non c'è differenza che tenga. Che senta, lui è un avvocato e certe cose bisognerebbe che le capisci da subito, al volo. Provi mo ad andare dalla sua mamma Rita e dirgli che vuole sposare la figlia di Veraldo. Sentirà quello che dice. Ma mia mamma ne do Sì, allora, mi capisci se ho buone intenzioni, ma io le devo dire che mia figlia ha un sacco di difetti. Prima di tutto deve fuori tutti i seri e prima delle 5 non ritorna a casa. È sempre senza soldi e le mani così e la moneta da mani intagliati. E poi l'ultima cosa che ce le devo proprio dire, sa? La stava bene. E insomma, per lui non va bene. non la metteremo. Io le garantisco che prima o poi sposerò la Maria. Bravo Carletto, qualunque cosa dovesse succedere. Insomma, ma verranno così stamattina? No, Celeste, aspetta che mi seda un momento. No, guarda, avevo un lavoro quinta coscienza che un po' spiega per mettere col matrimonio chi avevo un lavoro qui dentro che se non perdi mica a scoppi in valore. Insomma, stiamo talora, no? Non so mica. Ma brevarete Celeste, andare a distrighi qui da soli. Però, Aspetta, guarda che calzino insomma, ma cosa lavoro che dove? Ma sì. Così, prega strasa, prega spacca lente di soltanto andiamo da buttare via. Insomma, può parlare sì o no? Allora, se parli mica, ve lo partio al cammino, insomma. aspetta prima che nell'amica mi va. Aspetta. Allora, deve sapere Celeste che quando sei un giorno che aveva 25 anni e noi detto non aveva mica ancora l'amore, c'era il servizio di Signori Tommaso. Insomma, che da sapere che la signora Rita era una donna bella, giovane e suo marito era impotente. E allora qualche volta mi la portava a fare di giri in carrozza e una sera giranezza, e se mi cadente la badanza. E la sera era bella, la donna stendi, che usava, e allora che era lì, si serveva, non c'è per contrasnoce. E lei non scusa il nome, e io snocchio una mano, e lei la psedena e mi lo porta. Insomma, Carletto le mefiole. E dite tratto per una sciocchezza compagna. Ma vuol che fare sposa sua sorella? Ma ciao Mindrecchi, povero ragazzo, guarda, la cosa le sa giustetta. Non sta Assicurati sempre di che maniera solita minestra la stufa. Allora mi giornata, se ne vedo fare un giro fuori a porta e mi sono fermata in trattoria. E lì io cambio minestra.
Maria è mica tua fiola, ma le fiole addosso. Si scorda Nilo! E chi sono dei fiori? Ti, c'è chi si fiò e ti fiò non sbagli. Papà, è senti l'inno nazionale! Vuole sterlino nazionale, coste nella tramagliata di coro un personale. D'ora in avanti, in terra qui, Spagna la pudigno che, ma soltanto i cornetti. Il sistema della famiglia è stracoste, verrà i cornini.